ecco la prima categoria di roberto vannucci alta marea entra la prima categoria di luigi monetti l'encarno della sirena ecco il padrone prima categoria di fabrizio galli ecco ciao Ecco Freedom! Seconda categoria di Priscilla Borri e Antonino Croci. Ecco Branco, prima categoria di Fratelli Breschi. Non è vero che non sei capace, che non c'è una chiave. No, non è vero che non sei capace, che non c'è una chiave. Una chiave. Una chiave. Una chiave. Una chiave. Ecco, per chi suona la campana, prima categoria di Carlo Lombardi. Ecco, per chi suona la campana, prima categoria di Carlo Lombardi. Ecco la seconda categoria di Luciano Antonino, che ci porta le sue prigioni. Un Stato Verinski. Un Stato Verunta. Un Stato Veruda. Un Stato Veruna. Autore dei sorrisi